in questa città sfuggente che conserva l'ombra di te, una tua specie di impronta. Mi muovo sicuro e circospetto, seguendo i tuoi passi invisibili attraverso cortili sconosciuti, ricostruendo il tuo percorso lungo rapide discese e ampie scalinate, varcando innumerevoli porte che si aprono nella notte. Nei sentieri lastricati scorgo il disegno dei tuoi pensieri, incastonati tra un ciottolo e l'altro, indagando la nebbia che si infila in un bicchiere lasciato fuori da un bar sotto i portici. Sotto le arcate rimbombano i miei passi e li scambio per i tuoi. Mi stringo al collo il bavero, il freddo che entra nelle ossa, la brace nel cuore che cova sotto la cenere del cappotto. Entro in un giardino nascosto, al centro di un palazzo, alla fine di un lungo corridoio d'ombra. Una finestra ad arco acuto si illumina di giallo solo per metà nel nero della facciata. Sembra un punto interrogativo, poi si spegne senza una risposta. Ho un po' di sabbia nelle scarpe e in tasca alcune lacrime di ieri, che oggi sono divenute perle. Perdersi nei vicoli più oscuri della città, sbuffando il fiato fuori dalla bocca e dall'anima fino all'ultimo soffio, correndo nella notte in una corsa che disegna un cuore, il cuore della persona che inseguiamo, senza mai vederla nella sua interezza, percependone un frammento nel profilo di un vetro rotto, nella musica cristallina di una risata, nell'eco dei suoi passi sull'acciottolato che si stende all'infinito intorno a noi, fino a scoprire che quel cuore, quel mosaico da cui ricostruiamo l'identità di un amore, la soluzione di un mistero, gli assiomi che portano alla formulazione di un teorema, è il nostro stesso cuore. C'è come un'aria immobile stasera, qualcosa che ricorda la primavera, un tiepido abbraccio, ghiaccio che si scioglie nel sorriso in cucina di mia moglie. Le foglie secche sembrano rivivere, il cane si confonde, fa le fusa, la stanza chiusa svela il suo mistero e il treno canta sfrecciando sotto il cielo che sembra il mare, soltanto fino a ieri nero. Mille ceri che brillano all'altare, un flauto strano, un suono come sale sulle ferite, picche, rose e fiori, non più danari e bastoni, solo cose che la mente non ricorda, ma sì, il cuore. Memoria sorda, melodia di amore.